5, 4, 3, 2, 1, vai, 80, dosso pieno, 20, sinistra 4 meno, 4 meno, 10, dosso pieno, 50, sinistra 4, 30, occhio sinistra 2, 30, occhio sinistra 2, 50, sinistra 3 lunga tieni, 3 lunga tieni, in destra 2, in destra 2, 20, accenno sinistro, 20, ritarda, destra 2 qua su Bivio, 2 qua su Bivio, occhio Sergio, 50, occhio, dosso e sinistra 4 salta, devi stare tranquillo, 4 salta, 20, a fine rail, sinistra 5, 100, dosso e destra 4, dosso e destra 4, 20, sinistra 4 meno, 4 meno, 50, dosso pieno e sinistra 5 lunga, 5 lunga, 30, destra 5, 20, occhio, dosso dritto e giriamo intorno alla chiesa, occhio, destra 1, giriamo pulito, 1, in destra 1, in sinistra 1, vai, dai, 30, sinistra 4 lunga lunga, vai, 50, dosso e sinistra 5, 50, occhio, Shikan, entra a destra, Shikan, entra a destra, 50, dopo lo stop, destra 2 su Bivio, 2 su Bivio, ok, lo sapevo io, non l'ho visto, destra 2 qua, in sinistra 2 gira, occhio, tranquillo, 2 gira, 30, destra 3, 20, destra 3, 20, sfiora, accenno sinistro e destra 4, 20, occhio, sinistra 2 su Bivio, occhio, 2 su Bivio, per destra 5, per sinistra 5, 30, sinistra 4 per destra 4, 4 qua, 50, accenno destro e accenno destro, 80, sinistra 1 su Bivio, 1 su Bivio, 1 su Bivio, in destra 3, in sinistra 2 gira, 2 gira, in destra 4 vai, 4 vai, 50, accenno sinistro, per destra 2 gira, no, accenno sinistro, per destra 2 gira, no, 30, occhio, dosso e sinistra 2, dosso e sinistra 2, 30, ritarda, destra 2 gira, gira, 2 gira, gira, fine.